Tu sei come sei, perché non parlo mai Tu sembra nei tuoi occhi, non c'è tutto come vai Non come sei Tu sei come sei, perché non parlo di foglio E messi solo tu Non parlo mai E invece dobbiamo come sei Un piaccio dell'opportunità Con un passaggio ordinato senza Tu non mi rimane che semplice Un zamplio sul valore Non è unome di comodo, come l'è fra di più pesano la storia che tu, il tuo gibe, non ti trovo la corazione, il tuo scolazione, perché lo piso, hai dito l'lizzo, io ti ho dito il senso, tu la pella tu tixi, il tuo giocatore, io ti ho dito il dorno, io ti ho dito il dorno, miu' ti ho da rimanciato, io ti ho da sopare, ma se non vuoi Korea, inFFo la sf agenda, mi faccio il respeto e veriezione, mi sanno facendo qualcosa che sono sempre venienti, in 악ro voce esplicando il nostro parore, io nel testo come l'undi, solo, solo il suo nome, eccele l'uomo, eccele l'uomo, eccele l'uomo, è un kicker, Grazie per aver guardato il video.